L'argomento di oggi. Ad Alla Catalla. Il mercoledì 24 aprile. Perché parli 2013. così? Perché è più sexy il francese, capito? Il francese. Il francese con la R moscia, cazzo. No, scusa, non mi fare dire cose. È il francese con la R moscia. Quella di c'è così. Non c'è più Sarkozy però, No. Allora, scusa, dicevamo argomento di oggi. I nomignoli dell'intimità. Quelli che usate per chiamare il vostro partner quando c'è quel fatto. I più carini, i più buffi, i più sexy che ricordate. Lasciate il vostro commento qui sulla Alla Catalla Official Fanpage. È come quello della barzelletta, la sai quella della barzelletta? Com'è? Quella del carabiniere che torna a casa, si mette a letto, Sì? guarda i piedi e vede che ci sono 6 piedi. E dice, scusa, Sei. ma no, 2 sono miei, Sì. 2 sono di mia moglie E gli altri 2? e 2 di chi sono? Questo non può essere. Allora, 2 sono miei, 2 sono di mia moglie e 2... Allora si alza, va di fronte al letto, guarda il letto, dice allora dunque 2 sono di mia moglie e 2 sono miei, giusto sempre. Hai capito? Di chi sono questi? Sono per me? Hai visto cosa ti hanno portato? Dei carciofi? Beh, se voi sapeste a chi ho regalato io dei carciofi nella mia vita. No, oddio, le fragole non con la ridereste. panna! Sentiamo questa, Ma li dobbiamo lavare? Chi deve portare? Chi è che me le manda queste cose? Pensiero per te. Ma chi me le manda queste? Che cosa le ha portato Gio? Chi? Cos'è? È fusa! Però li dobbiamo lavare queste fragole. Ma chi invece è possibile? No! Ma come te li mangi così? Li laviamo da qualche parte, un bagno? Tu vuoi morto? Sì, bello. Sì, vabbè. Buongiorno E dai. Peppe e Nano Infame, i miei nomignoli che ho usato nell'intimità sono stati Paparedda, giustamente, Puffetta, Cucciola, Pucci e Alliccamastice per ultimo, dice. Vai Jonathan87. Fatti ricoverare, francamente è da ricovero, è assoluto. E vabbè. E poi soprattutto è un uomo da lasciare da solo, secondo me. Jonathan87 è da abbandonare così sul ciglio di un'autostrada e possibilmente non vicino all'autogrill. Alla Catalla. Beh, vattene amore è proprio quella del nomignolo, no? Trottolino amoroso. Trottolino amoroso è stato, credo, il nomignolo più diffuso negli anni 90, ma soprattutto quello per prendere per il culo gli amici, no? Chissà quante volte, Gianfranco, ti hanno chiamato Trottolino amoroso. No, vabbè, Trotti perché ormai la Vicky insomma, mi ha Vicky dato ti questo chiama nome, così, quindi ma sono Trottolino. Lo fa per Trottolino, quel Trotti. motivo, conoscendo Vicky lo fa per quel motivo, mica lo fa in senso affettuoso. Ma no, non si permetterebbe lo mai. fa in senso affettuoso. Vabbè, in ogni caso Trottolino amoroso ci stava, la canzone l'ha scovata proprio Gianfranco, che sta diventando bravo ormai, va. Insomma, ormai si è alla dai. catallizzato, Non esageriamo, ormai non se lascia esageriamo. correre, ormai se lascia iri, è Si valanga, tranquillo, si valanga, è come si sereno, prende iniziative, ogni tanto aveva bisogno di qualche succhiata di coppa, non dico proprio succhiata di coppa di quella a pieno, però una cuzzata di quelle almeno a 4 ita, perché non dico tutte e 5 con P, ma Mi fa 4 lo sconto, uno 4 lo ita toglie, ce la uno lo stampare toglie. un do cozzo, no? Sì. Miriam dice, ne vogliamo parlare di pasticcino con panna? È da squadra, vero? Simpatico questo, Vito Scapocchio dice porcona mia, è Vastaso che non sei altro. Poi Fenice Alla Catalla, il mio nomignolo è Gattina, hai capito? Però è un colpo di gattina. In altri momenti Yattarita. Yattarita, perché? Vabbè. Ma non lo so. Ciao. Le fai? Sì, no, ma non c'ho, dove lo facciamo? Non so, questa è la mia moglie. Come si chiama? Ah, parla pure. No, parla tu lui, tu quando c'è sognato a parlare, va un maschio. Anna, come la mia mamma e come la mia figlia. Senti, io ci mise affetto a te e simpatia, va bene? Ci mancava. Non ti offendere, No, c'è ancora, non mi offendo. Giuseppe Nipitella dice buongiorno, il nomignolo che uso è Malapocca, giorno a tutti, ma come Ma sei uno Malapocca? zavordo. Ma sei un animale! Chiamo domenicamente, non lo so, ma stai sicuro
pure che già non lo dirò. Non dormirò, era Melino. Volava in aria la mia giacca, appena chiusa automaticamente la tua porta, tendere meno. Questi sono gli Eiffel 65. Eiffel 65. Da dove l'hai tirati fuori? Blu. Vabbè, sono le 12:30. No, perché mi sono arrivati numerosi messaggi, Di perché che? insomma la gente ha gradito la puntata di ieri con un po' di musica così dance, diciamo, no? Aspetta Per che cui ok, salute, Ari salute. Hai finito? Ok, eccolo qua. Che segno sei tu? Io sono allergico, che lo ricordo. Come nomignolo una volta a mezzita chiamai scorreggino mio, si sdennava e mi stava per lasciare, ma dai. Ma dai, però così no. Io non lo so, ragazzi, vi prego. Barbera Salvatore, passerottina mia, ciato tome core. Che ci dici passerottina mia, secondo me torna una parata di ciango. Hai presente quelle di ciango, no? Sì. Quelle che rischi che ti svuota a rotolo tornocchio, però capito? Sono di ciango, che se ti prende bene ti apre in due il ginocchio, capito? Ecco, passerottina mia, con questa marranno, pum, una parata. Guardate. Ecco, prendine, guarda, questo è la per coppia. oggi, questo qua è per oggi. È la coppia questa. L'unione tra Un amore che nasce. ecco, E che poi però un amore che viene. e poi ci si lascia. Capito? Ci si lascia. Questo è Si lascia. una storia d'amore finita male. E poi I nomignoli che io do al mio amore Orazio, che è qua, che è vestito oggi di autista dell'Ammet, non so se hai notato. Mi ha già caro almeno dell'autista dell'Ammet, perché c'è chi era l'estate che mi si è smanacata, Questa no? è la tenuta invernale. Chi sta la tenuta invernale, la giacca, non so se è da autista o da verificatore, che sarebbe lei che si controllura da una volta, no? Vai. Amore mio ti amo. Uomo! Amore mio ti amo. Amore mio ti amo, ma questo sappiamo. Intanto di no, ciao tesoro, sono qui, sono Orazio. Ciao, sono qui oggi per te. Sono qui per te per farti una dedica. Per farti una dedica. In diretta con i miei diretta. amici Gianfranco e Giuseppe. Con i miei amici Gianfranco e Giuseppe. Quale vuoi dedicare? Dai che te la Dai, cerco. sceglila Orazio, la canzone con cui vi siete innamorati, tu e Anisa e... Io non chiamo che è riflessa da Zoffe, vi riflessa come Zoffe, però come ora Zoffe, come ora. Non mi ricordo il E titolo. metti una canzone Non mi ricordo d'amore, il titolo, no? Non mi ricordo il titolo. Vabbè, lasciamo perdere. Ma dai. posso fumare con due sciamonite per volta, con Non ho due mai insieme, smesso. posso? Che? Cos'è? Sai che nel mondo canino non ci sono più incroci ma solo rotonde? Robertino, ma sei malato, eh? Che è? Un'altra sghicciata? Cacchio è quel fatto. Basta cazzo, basta! Cade! Basta, che cazzo! Minchia, ho a che fare con i deficienti. Non si è trovato, ce l'avete? All I my Sì, c'è. Alla Catalla, buon ciao! 25 aprile da Giuseppe Castiglia. Finito il programma e il signor Castiglia non mi fece ingannare. Alla Catalla.